giorni insieme a me, muovendo abissi di perché, sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà. E basta. Il direttivo direbbe mi divertivo, il fabbisogno farebbe un fischio vaffanculo, il tenerello terrebbe il toro tra le trine. Il mio di me, mio proprio io, l'ego in dissolvenze, antitesi e perifrasi, sottocutanei intrugli, consolidate baronie, precipita, composto solido, nel magma, melma, metafora magma, di chi non fu. E basta. Adesso manca solo un rito voodoo, ogni mattina scrutare nel controluce dei contrasti il volo di uccelli pavoni, attendere per coito fertile configurazioni astrale, spargere sale e ciabattare con un rosario in mano. Manca l'ultimo anello, dalla follia alla scemenza. Pelle disidratata da pianti inutili, scoppiano i timpani ai canti di sirene. Il neologismo amore è solo una carezza sulla gota. Sarebbe giusto chiudere adesso, al manto di luna che offusca le stelle, il cerchio dei misteri, superstizioni, pietosi inganni, con l'unico miracolo possibile, serenità. E se sbadiglio? Mi costa molto non essere un principe. La mia natura tendente all'assoluto, allo sconfinato epicureismo come miraggio per la libertà della mente collettiva, nel maniacale, prepositivo interesse per il ludico sfizio che in un preciso bivacco macina il mio tempo e per la consueta abitudine a volere tutto. Tutto, anche di ciò che un tutto non sarà mai, migra tra divenire l'apparenza senza giungere a un'analisi obiettiva. Sbriciolo gli striscioni delle tappe
riducendoli, incoriandoli insignificanti, noiosi anche da spazzare, per quanto si incuneano negli interstizi dei mobili immobili che mi circondano. E se sbadiglio, vuol dire che qualcosa non funziona. Scrivere scacchi, poesie, amicizie, sassofono, amore, bere, fumare, mare, lavoro, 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 bicicletta, famiglia, emozione. A tutto ho dato tutto, restando infine con un parziale da mettere nell'album dei ricordi, non certo tra i trofei. Non sono un principe nemmeno di me stesso, neppure del mio regno. E-book. Lebano. Avevo gli occhi aperti, la mente chiusa, i sensi avviluppati su se stessi, il naso freddo, dita contratte sulla penna immobile. Magari domani andrà meglio. Andrò meglio. Meglio di cosa? Quando? Chi? E allora le dita schiuse scriveranno versi, le labbra calde baceranno labbra, un'esplosione di passioni per sentimenti liberi tra gli occhi socchiusi. Vieni, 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 vieni. Non è mai pieno il vaso di Pandora. Lemme lemme. Cercano i cocci passi fasciati da bande adesive nel bivio carboni diamanti. Scoprono i tagli mani inguantate di pelle umana nel segno del verso addio. La mente respira affanno al comparire del gatto nero. Lemme lemme in posa felina, lento lento, in moto verso il centro, imbellettato dal palo del semaforo in bella vista oscena, da sempre fermo sul suo colore rosso. Non fosti pioggia. Non fosti pioggia, dalle falde del mio cappello sulla mia pelle arsa negli assonnati pomeriggi di giochi alterni. Poi, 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 il lieto fine sguazza nei romanzi rosa, eppure mai, mai, mai è docile andamento nei turbini di vita. Non fosti lacrima, rotolante massa,
goccia lungo la china della mia guancia nel giorno della resa senza inganno. Poi, un lungo cenno di saluto con la mano. Eppure mai imprimerò l'addio sulla logora agenda della vita. Non miagolo. Elaborati cumuli di insofferenze, asfittico rinasce un nuovo spiffero di vita. Incontro la gattara, quella con gli occhi che sembrano di un'altra, dai passi trascinati per inerzia, capelli senza shampoo, calzini, pantofole. Al collo, triste ricordo di un amore perso che miagola ai micetti. Sonnecchia sulla panchina viale dei mirtilli il grande Coleador, quello nel derby del paese, sopracciglia spaccata, rimasto in campo ancora tra le urla dei tifosi, poggiato sulla faccia pagine rosa di un giornale. Mi scopro accanto a un cane, sul bordo della vasca dei ranocchi, testa sommersa nel marsupio al vento gelido dell'est, e cerco di imitare il verso dei gabbiani in volo verso la preda. Il pane che sminuzzo. Non mi auguro e non sopisco, ma mi frantumo all'apice del desiderio nel nostro vento, mare e cielo. E sento un tiepido sorriso di ricordi. Quid. Ma quale ispirazione? Da dove sgorga il flusso? Un pachiderma mi alita sul collo. Un pachiderma, un alito sul collo. Sbuffa e mi sbatte. Oltre, finanche oltre le corde, ben oltre le corde del ring. Il quid esiste. Ricicla. Il calendario del cielo ricicla, or bene, or dunque, or su, e viva il vate, abbasso il boh. Magnanime influenze sgommano a 100 all'ora tra varici e vene varicose, arterie dopate e capillari esplosi. Pastore vuole le pecore raccolte.
Luciana Caprice, vivere di te. Tu, guerriero della notte, sfidi le stelle nel deserto della solitudine per donarle a me, mentre io, angelo della passione, tra le lampare della tua anima, accesa come fuoco, arderò. Non smettere mai di accompagnarti, un sospiro carnale sul palcoscenico della vita. Lucente la mappa della tua pelle svelerà eco d'incanto e sbocciare nella magia di due amanti all'infinito, dove bastano poche gocce di rugiada per dare linfa di energia al nostro folle amore paradisiaco, puro desio di eternità tra le vele del vento e di giovani tramonti su galassie dipinte d'antica suavità. Un po' confusi nel prima con il poi, avvinti e tu mi inviterai infine mia al brivido più lungo.